me ne fa uscire la cornuta in guardia gli ho dato un tasto in bocca mi è cascato per terra come Gesù Cristo gli ho rotto il setto nasano gli ho frantumato le mucuse e gli dicevo alzati alzati, alzati, alzati gli ha detto pieno di sangue per terra il tonitri non si è alzato me lo so guardato me lo so girato mi so risistemato a giacca papà che è successo mi dice niente due remassaggio